top while you looking at me. I feel a change when we switch up the beat. Ain't got a lot of money, but I got some time. And this tongue can do way more than just spit some rhymes. I'm living in the future, seducing you with music. So how you try and do this? Baby, you the coolest, and with me, we'll be a unit. She let her wear Fendi, but with me, she becomes a nudist. Ooh, it just got so humid, forgive me, Lord, I'm just human. Honestly, I know better, but that kitty had me stupid. And I know that she a good girl, and I'm a good dude. Le mie origini risalgono alla costa d'Avorio. I miei genitori sono tutti e due nati lì e si sono conosciuti poi in Italia, credo negli anni 80. Un periodo molto difficile per gli immigrati africani, ovviamente, perché non c'erano molte altre persone, immigrati o expat, appunto. Sono conosciuti negli anni 80 a Torino e sono venuti qui per studiare tutti e due, sono conosciuti all'Università di Torino. E niente, mia madre è venuta qui grazie a mio zio, che era un giornalista della Costa d'Avorio molto importante, che purtroppo è morto 6 anni fa, e l'ha aiutata in ogni suo passo, ogni cosa che avrebbe voluto fare l'ha veramente aiutata. Ho un fratello più grande, di 4 anni, e significa molto per me. È una persona veramente che mi ha seguita fin da piccola, visto che non sono cresciuta con un padre al mio fianco. Mio fratello è stato sia un padre che fratello, appunto, che migliore amico. Siamo la stessa persona divisa in due. E senza di lui non sarei la persona che sono oggi, credo. E anche perché mi ha insegnato ad essere me stessa fin da subito, fin da quando sono nata. Mi ha sempre detto non seguire mai i tuoi compagni, sii sempre te stessa. Ed è stato molto difficile per me, comunque, essendo anche l'unica ragazza nera sempre a scuola, ovunque, in ogni posto in cui mi trovavo ero sempre l'unica, mi sentivo un po' diversa. Dico un po' perché ovviamente ho avuto un'infanzia bellissima e non mi lamento assolutamente del posto in cui sono nata e cresciuta. Ho avuto un'infanzia molto bella, nonostante sia cresciuta in un posto che mi ha accolta un po' con xenofobia, ovviamente, perché so bene che magari è stato difficile per alcune persone venirmi incontro, visto che non ho mai viaggiato, non ho mai visto altre persone diverse. È stato sia bello e anche molto difficile, ma devo dire che iniziando dalla scuola, la scuola è stata un'esperienza a dir poco non solo esilarante, vorrei dire, ma interessante. La scuola è stata il posto in cui mi sono formata, in cui ho capito le persone, in cui ho iniziato a leggere le persone, sia compagni di classe che professori che bidelli, adulti in generale. E ho avuto esperienze negative con la mia maestra, esperienze di razzismo, se devo proprio ammetterlo, di razzismo. È una parola che non piace molto agli italiani, ma ho subito molto razzismo più da adulti che da bambini. Da lì ho capito chi ero veramente, mi vedevo allo specchio e vedevo ok, sono un po' diversa da voi. Ma non l'ho mai preso in modo negativo, anzi è stato sempre il mio totem. Ho anche imparato a distinguermi, ecco, a ricordarmi sempre chi sono e a non farmi influenzare dal mondo esterno. Ho iniziato a vestirmi in modo diverso, più alternativo, a farmi creste, a farmi i capelli rosa. Da lì ho capito che potevo benissimo vivere in questo modo. La musica è stata veramente il top per me, è stato veramente il punto di riferimento. Da 10 anni fino a tutta la mia adolescenza, da metal, punk rock, death metal, grunge, qualsiasi cosa. Ho avuto anche il mio periodo techno, dove andavo ai rave, ascoltare drum and bass e hard tech. È stata veramente un'adolescenza bellissima, mi manca anche. Baby, you the coolest, and with me we'll be a unit. She let her wear Fendi, but with me she becomes a nudist. Ooh, it just got so humid. Forgive me, Lord, I'm just human. Honestly, I know better, but that kitty had me stupid. Tra New York e Milano ce ne sono tante. Ovviamente la prima, da ragazza italo-africana, ovviamente il fatto di poter vivere in un posto con persone credo uguali a me, in un posto dove non esco di casa e sentendomi occhi addosso. È veramente un piacere e un sollievo per l'anima vivere in un
paese come questo, una città come questa, voglio precisare, perché sono a New York, non ho visto la sede dell'America per ora. A New York ho iniziato a lavorare come DJ appena sono arrivata qui l'anno scorso. In una settimana ho trovato subito delle persone che mi hanno aiutato. E da lì ho diciamo, continuato questa carriera, perché è una cosa che facevo anche a Milano. Infatti a Milano ero semplicemente DJ. E la differenza tra Milano e New York, lavorativamente parlando, per me è stato il fatto che venendo qua ho aggiunto più cose al mio portfolio. Senza rendermene conto, in meno di un anno ho iniziato ad essere manager per un produttore musicale che si chiama Ateller, è originario di Tel Aviv, Israele, ed è residente anche lui a New York. E essere manager mi ha aperto un sacco di altre porte e da lì ho iniziato anche ad essere artist developer per diversissimi artisti newyorkesi che volevano avere un punto di vista europeo e molto più minimalista sulla musica e sull'immagine. E credo che questa cosa sia un plus per me, il fatto di venire da un altro posto ed essere arrivata a New York mi ha aiutato molto con queste piccole cose che sono create veramente dal nulla. Sono resa conto di avere tante doti che non sapevo grazie a questi artisti che mi hanno spinto loro ad essere manager, appunto, assistenti in studio di registrazioni e appunto artist developer ora come ora. E è una città molto difficile da vivere, credo che sia difficile quando sei un artista, ma il problema di New York è che sono quasi tutti artisti, quindi diventa difficile quando si devi mettere in gioco, diventa difficile con il tuo lavoro personale perché ti rendi conto che ti mancano tantissimi aspetti, ti mancano tantissimi, come posso dire, devi evolvere il tuo lavoro molto per riuscire a vivere in questa città. E venendo qua mi sono resa conto di dover mettermi veramente tantissimo in gioco per riuscire comunque nella vita e nella mia carriera personale. E quindi sì, bisogna essere molto forti per vivere in questa città, molto forti. Mi sento cittadina del mondo, credo, perché vengo da ovunque, dall'Africa, dall'Italia, ora sono qui, la mia famiglia è ovunque nel mondo, quindi sì, sono cittadina del mondo, mi sento sempre comunque italiana per moltissimi aspetti, a partire dal cibo ai miei modi di fare, al mio modo di dire le cose, al mio modo di esprimermi, magari a volte penso di essere più volgare di alcune persone che vivono qui magari, ma invece no, perché sono cresciuta così. Quindi sì, sono un misto di tutto e venendo qua aggiungerò anche questa parte americana nella mia vita. E vivendo a New York mi sono resa conto di essere sia italiana per alcune persone che non italiana per molti. Ed è sempre stato così anche in Italia. In Italia non mi sono mai sentita veramente italiana perché essendo nera mi hanno sempre chiesto ma capisci, ma parli bene, da dove vieni, perché, eccetera. Venendo qui invece mi sento italiana con le persone che capiscono cosa sia l'immigrazione e questa è una cosa molto buona perché New York è appunto un posto creato da immigrati e mi sento non italiana molto spesso con gli italiani stessi che vivono qua ed è una cosa abbastanza triste, credo. Molti italiani mi hanno chiesto tante volte ma cosa ci fai qua? Oppure, ok, sei italiana, interessante, punto. Invece gli americani sono quasi sempre interessatissimi, anzi, wow, sei italiana, sei nera. Sono ignoranti per il fatto che appunto sono nera e italiana, dicono che strano, e la cosa mi disturba molto, ma allo stesso tempo li capisco perché hanno sempre avuto questa immagine dell'Italia estremamente bianca, esattamente come l'abbiamo avuto l'immagine di New York, ghetto, sparatorie. Penso proprio che tornerò a vivere in Italia, così sicuramente, soprattutto a Milano, perché Milano è la mia casa e mi manca molto tutto di Milano, la scena musicale, la scena artistica di cui faccio parte è anche parte di me e se sono a New York è solo grazie a Milano. Quindi penso proprio che tornerò e creerò qualcosa che farà parte di quello che ho coltivato qui a New York.
sicuramente. Keeping faith on my lips, giving thanks to the Lord that he gave me this gift. It's a dream, yeah, I know, but I can't get a grip on reality. That's why they keep telling me life's a bitch. I wish you would let me live. I still believe in love, I still believe in God. I know that he's above, and trust me, I ain't really into playing all them games. I can tell by looking at you that you probably feel